Stiamo trasmettendo su www.letteralmente.info. Poesia e racconto del cuore. Così è se vi pare. Ama follemente, ama più che puoi. E se ti dicono che è peccato, ama il tuo peccato e sarai innocente. Il tuo sorriso si dischiuse sul mio viso e vidi la mia immagine in lui riflessa. Ti amo e ti vedo come sei, con i pregi e i tuoi difetti. Non amo il sogno che vorrei che fossi, creando un ideale nella mia mente. A volte le tue parole mi feriscono, ma cerco di capirti, perché oltre il cielo, oltre il sole, oltre la luna, tu ti mostri nudo a me, parlandomi con sincerità, e il tuo sguardo è trasparente, e il tuo cuore, vedo, batte per me. Non ti incateno tarpandoti le ali, ti lascio libero di volare. Se ritorni, so che sei sempre stato mio, se non ritorni, non lo sei mai stato. Nel viaggio insieme a te spiego le ali per librarmi nello spazio infinito. Poi guardo i tuoi occhi, chiudo le ali e torno da te. Ti meriti un amore che ti voglia spettinata. La mattina ti alzi e la luce impietosa del mattino si posa sul tuo viso. Sei senza trucco e un po' disordinata. Mentre lui ti guarda, rimane comunque affascinato da te. Il tempo, quando siamo insieme, si ferma. L'aria si fa rarefatta. Ci siamo solo io e te, tu ed io. L'atmosfera che si crea è quella di un piccolo mondo antico. Viviamo l'attimo come se non ci fosse un domani. Non importa dove sei, ma con chi sei. Se sei insieme alla persona giusta, ogni capanna, ogni tugurio splende e diviene un'isola tropicale, un piccolo pezzo di paradiso, un atollo felice. Lei diceva ti amo, lui rispondeva ti amo. Due parole grammaticalmente uguali, ma dal significato diverso. Lei diceva ti amo e ti mostrava il suo cuore, ti stava donando anche la sua anima. A lui aveva donato tutto, la sua mente, il suo corpo, lui diceva ti amo leggendo il giornale. Senza difese siamo quando siamo innamorati, c'è chi lo capisce, ma c'è chi ti ferisce.